Oh, bella femmina! No, le femmine, le femmine sono le femmine. Che fatti di messi tu? Ieri sono riuscito a rimorchiare la moglie del salumiere. Veramente? Oh, oh! Come andai? E niente, stavamo guardando il cielo. Beh? A certo punto è venuto il marito, mi ha fatto vedere pure le stelle.